E' finita Johnny E' finita Non è finito niente Niente Non è come premere l'interruttore Non era la mia guerra Lei l'ha chiesto a me Non io a lei Io ho fatto di tutto per vincere Ma qualcuno non ci ha fatto vincere E a casa, all'aeroporto Quelle persone a protestare Mi hanno sputato addosso Mi hanno chiamato assassino, infanticida E altri semili volgarità Cosa protestano contro di me Senza essere stati lì Aver vissuto questo E' stato duro Ma è passato Per lei Per me la vita da civile Non ha senso Lì avevamo un codice d'onore Tu copri le mie spalle E io le tue Qui non c'è niente Tu sei l'ultimo Di una squadra d'elite Non puoi finire così Lì pilotavo elicotteri Carri armati Avevo attrezzature che valevano milioni Qui non posso trovare neanche un posto come parcheggiatore Da dove cazzo sono andati a finire tutti Avevo un amico Comprensivo nei nostri confronti Lì c'erano tutti quei tizi Tutti quei coraggiosi I miei amici Qui non c'è nulla Si ricorda Dan Forrest Aveva un fazzoletto nero sulla fronte Aveva trovato delle monete magiche Che aveva mandato a Las Vegas Parlavamo sempre Della Cevi Cabrio 58 Su cui volevamo andare Finché non si consumassero le gomme In uno di questi pienili Venne da noi un bambino Con una scatola da lustra a scarpe Io lucidare? Ha continuato a chiedere Joe disse sì Ero andato a prendere un po' Un paio di birre La scatola era cablata L'ha aperta Le sue parti sono volate dappertutto Giaceva lì e gridava Ma su di me tutti questi brandelli di lui Esatto Io cerco di liberarmi di lui Il mio amico Sono pieno di lui Dappertutto Sangue Il resto Io cerco di tenerlo insieme Ma le budella escono continuamente E nessuno lo voleva aiutare Ha detto solo Voglio andare a casa Mi ha chiamato il mio nome Voglio andare a casa Voglio guidare la mia cibi Ma non riuscivo a trovare le sue gambe Non trovo le sue gambe Non riesco a togliermelo dalla testa Sono passati sette anni Lo vedo ogni giorno A volte mi sveglio A volte mi sveglio e non so dove sono Non parlando con nessuno A volte per tutto il giorno A volte per una settimana Non riesco a togliermi dalla testa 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 Grazie a tutti.